Effetto Dinamo, le esperienze che danno futuro. Può questo evento essere davvero l'inizio di un processo di riflessione e autoriflessione sul mondo giovanile? Sì, ho fortemente voluto questo meeting, questo incontro, perché possa diventare anche a conclusione di un mandato un punto di sintesi, ma anche un punto di rilancio delle politiche giovanili e soprattutto di rilancio di stimolo perché tutti i giovani del Veneto un po' escano allo scoperto. In questi anni abbiamo approvato diverse progettualità che ripercorrono un po' questi valori di partecipazione, di senso di dare spazio, dare voce a chi solitamente invece non viene non viene messo nella giusta evidenza. Ahimè abbiamo un'immagine spesso sbagliata dei giovani, vengono presentati giovani dediti allo sballo, giovani che sono spesso succubi delle sostanze, giovani che magari commettono anche dei reati, giovani che salgono sui palcoscenici dei grandi fratelli, delle isole dei famosi. Noi vogliamo dare un'immagine di giovani diversa, vogliamo dare un'immagine di quei giovani, e ce ne sono tanti nella nostra regione, che quotidianamente magari si impegnano nel volontariato e non fanno mai notizia, di quei giovani che il fine settimana lo passano a fianco a persone in difficoltà, nelle situazioni di emarginazione sociale, lo passano insieme a persone con disabilità, lo passano nel curare l'ambiente, lo passano insomma in tante attività che hanno una rilevanza sociale. Ecco, è questi giovani che vogliamo mettere sotto i riflettori con questo evento, e vogliamo che sempre di più anche i media siano attenti ad focalizzare l'attenzione appunto su ciò che c'è di positivo tra i giovani, perché poi c'è l'effetto imitazione. È chiaro che noi siamo come delle spugne, assorbiamo ciò che la società ci comunica. Se i modelli che vengono comunicati sono negativi, li recepiamo, li ricepiamo noi stessi e li poniamo come modelli nella nostra vita. Ecco, noi vogliamo dare modelli diversi, i modelli ci sono, non occorre inventarli, basta solo metterli in giusta evidenza. Come vede il Veneto dei prossimi 5 anni? La mia speranza è quella di vedere un Veneto che torni alla capacità di essere un Veneto creativo, laborioso, ma non che si lascia trascinare dall'emotività, ecco, non che si lascia trascinare da una situazione, da un contesto dove oggigiorno sempre di più la parte virtuale, lo slogan, il messaggio che colpisce la pancia ha la meglio sulla parte razionale delle persone. Io voglio un Veneto che sia veramente capace di elaborare le situazioni in cui viviamo, che sono spesso complesse e non semplici, ma elaborarle con intelligenza, con il buon senso che i veneti hanno sempre dimostrato, e quindi coi piedi per terra. Non ci sono ricette facili per la soluzione dei problemi, ma c'è veramente bisogno invece di impegno, sacrificio, senso di responsabilità, senso del dovere e anche senso di rispetto. Io credo e attenzione verso i più deboli, verso i più marginati, verso le situazioni che spesso magari possono darci fastidio. A me mi preoccupa quando c'è l'equazione tra indigenza e criminalità, per esempio, tra povertà e criminalità. Noi dobbiamo veramente distinguere le persone non in relazione al loro stato economico, alle loro potenzialità economiche, al loro stato, ma in relazione alla loro capacità di essere di bravi cittadini, indipendentemente dalla loro provenienza, indipendentemente dalla loro cultura, indipendentemente dalla loro religione. Noi dobbiamo guardare le persone che si comportano bene e quelle che non si comportano bene, e non fare delle distinzioni in base alla lingua, in base alla razza, in base alla provenienza, che molto spesso invece i media ci portano a fare.